Allora adesso la metto in sport. Vediamo come si comporta in sport. Ma non capisco se l'asfalto è spagnato o no. Ciao. Garello, partenza?
4, 3, 2, 1. Mamma E questo che cosa vuole? Perché mi fai segni e mi guardi? Non ti ho fatto nulla. Vai piano, vai piano, vai piano! Vai piano! Vai piano! Si mette la freccia quando si gira stronzo! Azzo. Carabinieri, ti prego, gira. Oh, che culo! Che culo sei! Sei! Che culo! Che culo! Robo, io direi di andare un attimino piano perché comunque ci sentono a 6 km, quindi potrebbero ancora tornare indietro, io andrei un attimino più piano.